Buon mentimento a tutti, è un po' particolare, andate, andate, scoprirete Andiamo, andiamo, vediamo Io sto andando Non è un, oh mio dio Oh mio dio ragazzi Chi sta volando, chi sta volando Chi in penna vola No, io non me la sento di volare Allora Super, l'hai fatto superare? Perché non mi hai detto, Steffo? Ma uno volendo può farsi anche il giro lunghissimo Paddy, sì sì esatto, e temo che per certi veicoli sarà necessario, è quello il problema Ah, ok Oh mio dio Stavo lato di sotto Perché mi aspettavo che mi mettesse lì Eh, neanche io, infatti, stavo lato di sotto Io sono primo, all'autorampo Allora, è arrivato il momento di buttarci giù Esatto, vabbè, aspettiamo che Marti torni dietro, la prima si scherza per vedere la gara No, paddy, siamo in amicizia Allora, la vedo l'amicizia, guarda che amicizia No Guarda che cadeva lui, guarda che cade Steffo Allora, colpito Steffo e sto caduta io, raga Non so come ci vedete, letta e rande Marci Come ci riesce, ragazzi, tutti su Marci ora, eh Dov'è Marci? Arriva di fronte a noi Ok 3 contro 1, ragazzi No, Marti, vado di brutto È morto, è morto, è morto Baddy, baddy, sempre tu Non ho capito io L'ha preso in pieno, bellissimo Un punto per Baddy, signori Ho fatto un'esecuzione da 10 elode Assolutamente sì Allora Ma che face to face folle No, no Che bella questa Baddy è caduto di nuovo Dove siete? Ma cosa, perché è colpa via? Baddy, sei la peggio persona che io conosco Raga, aspettate che ho saltato tutta la rampa Forse Forse No, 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 no Ma qualcuno l'ha fatto morire col volo? Io sono incastrata, ora cado Ragazzi, vi posso dire che mentre si fa il percorso passa il treno? Ma? Passa il treno, dove? L'ho visto adesso Ah, l'ho vista anch'io, che figo Ragazzi, questo face to face è bellissimo È il più bel face to face di sempre È bellissimo Dove sei? Fere, ma che cavolo vuoi dalla mia vita? Dove sei? Fere, fate una vita No, non me la faccio dopo che mi hai ucciso Ok Che è questo? No, aiuto Non mi tocco Ma che tematici volo io Occhio Guarda Baddy che fa me su Marci Attenzione Ma Marci risponde E vince Marci Cado, cado Vittoria di Marci Ma è tantissima Ma è tantissima Ma è tantissima Ha provato a frenare per buttarmi fuori In realtà non ho neanche pensato di frenare, sinceramente No, ragazzi, ho la bici Dove siete con la bici? Bici contro Phantom? Che dire? Dai Avete schimato tutti Marci Ragazzi, sta arrivando il treno Ah, ma la bici si fa dall'altra parte Per forza No, raga Devo davvero frenare per il treno, ragazzi Eh, io l'ho fatto, purtroppo Adesso mi tocca Io sono caduto Sono caduto Ragazzi, il treno è geniale Questa mappa è geniale No, il fatto è che devi passare qui Capolavoro del 2021 Sto andando in retro io Sì, sì, questo è un capolavoro, ragazzi Ditemi quello che volete Ragazzi Eh? Come si frena con la bici? Ah, come nelle due Ma siete tutti con la bici? Sì Ragazzi, non ce la faccio più Io con la bici non ce la faccio Ho avuto per piangere Ma credo che almeno sia un checkpoint questo Ok Lo spero Ragazzi, continuo Credo che ci sia il checkpoint Godo, marci, Godo, Godo, Godo Volo, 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 volo Allora, ragazzi La bici col joystick È la cosa più orribile Che io abbia mai provato in tutta la mia vita Ragazzi, sono quasi caduto Ragazzi, trovo un trucchetto Vai Non continuate a cliccare Vedete se l'ho premuto la X Ah, beh, vai, normale Sì, ho capito Ah, sì, ok Sì, sì E però un po' di sprint Bisogna darglielo ogni tanto Sono morto No, Steph Ti ho visto volare No, no, no Marci Dai, ma, ragazzi Sta arrivando il treno Perché mi hai ammazzato No, è molto meglio Sì, mi hai ucciso Ma non è vero Non so ancora il check Mi hai ucciso Non sono ancora il check io Ragazzi Io vi devo dire una cosa Dura ancora troppo Sto percorso con la bici Cioè, non Non so come fare Ve lo giuro Non so come fare Infatti freno Sei ballato Ti prego Mi sono tipo a mezzare Ragazzi, non calmo arrivo Da primo sono ultimo Fede Fede, tu sai cosa ha fatto, Steph? No Cosa ha fatto? Ragazzi, ha fatto tutto da solo Vi giuro Allora, hai frenato Perché avevi paura di essere colpito E la fine sei ballato così Badi, fidati Non adesso Sei ballato così, Marci Ammetti le tue colpe Badi, non adesso Con le macchie Ti prego Ragazzi, dura 40 minuti Sto percorso in bici Parliamo No, ragazzi Ma cosa vuoi? Badi No, no, io qui Ragazzi, posso andarmene? No No, no Dai, non è il momento Basta No, ragazzi Dovete superare la bici Dai, per, no No, dovete Hai detto che era la gara più bella La rampa No, ho cambiato idea Mi sono stato bello Tutti i bici Più bello di sempre Le ho sbagliate tutte Però qui Ho detto gara a rampa Ragazzi, ha fatto una schifetta qua Non so cosa Questa le ha proposta Il cugino Mentecato Non lo so Quello che ha la PS6 in America Quella che ha la PS6 in America Le ha proposta Col cugino che lavora Ma Fede, sei caduta anche tu? No, io sto continuando Badi, come fai ad andare così veloce? Continuo a premere X Allora, Steph Io ti dico Non sono mai caduta E non è ancora finito questo percorso Eh, ma perché vai lenta Badi è velocissimo Come fa a Badi? Non lo so, raga Non l'ho capito Io me la sto gestendo È un raggio Come ha detto Marci Cioè, tengo premuto Easy Ma io accelero Poi freno Poi riaccelero È un po' complicata la cosa Poi rischio di cadere E' di brutta Ok Dovrei essere quasi alla fine Dovrei Se non cado ora Ragazzi, mi sta venendo Ragazzi, mi è passato tutto l'entusiasmo Anche a me è finito Veramente Ciao a tutti Giuro Ho finito ragazzi È caduto Sì Sì, ma adesso allora Io vi pongo un quesito Cioè, io ho l'auto Tu devi centrare tutti Che ci faccio con voi Con la bici? Eh, ci devi centrare È giusto così Oh no, mi dispiace No, no, no Devi farlo È un momento d'ora per te No, Steph Mi dispiace troppo Prendiamo batti No, no Vai pure Ah, schivato Ok, perfetto Ah, che piacere Ti ho detto in colpa Che sono l'unica con l'auto Allora Comunque alla fine Ferri è andata piano È stata la prima a finire Esatto Allora, Steph sta prendendo l'auto Chi è questo? No, no, no Oh, ma no Tu sei prendibile Ragazzi Ho accelerato Ragazzi Ragazzi, si poteva fare normale Poteva fare normale Ti credo adesso che Ferri ha spinto No, ma i checkpoint ti dai prendere Ah, beh, sì, è vero È quello che devi prendere Perché se no non fai il cambio veicolo L'hai visto, Steph L'hai finita pure tu Sei con l'auto della polizia? Sì Bravo, Steph Vai, tranquillo Ok Marci, come sta andando? Ciao, io sono tu di te Allora Marci ha avuto paura È caduto? Marci Io quando chiedo le cose a Marci So già che si schienterà Con questa a volo Dove sei? L'avete sentito? L'avete sentito? No, l'abbiamo sentito No, tranquillo Marci Bene, cosa hai? L'auto col turbo Quella di Batman No, dai Chi è questo? No, Fere, Fere Dai ragazzi L'hai preso? Sì, lo prendo Ti prego dimmi che prendo Marci Rido, no Di poco non ho preso Marci Allora Sto piangendo Ok Marci No, Marci non piangere No, no In tutto questo Fere Prima Eh, io la bici Ho fatta piena Mi avete tutti preso in giro E l'ho finita per prima Che mi sta per prendere, raga Scusate? Indovina chi vuoi che ti possa prendere No, Steph Sei troppo potente con quell'auto Che poi vabbè Tutti e sono morto Esatto In realtà io e Steph Siamo lo stesso veicolo Sì, sì No, Steph Ti prego Ma quante macchine siete dopo di Marci? No, ti prego, Steph Poi sono io una persona orribile qua dentro, eh Poi è tutta colpa mia Va bene Va bene E ora pure Fere ci passa No Ah, no, era Marci Eh, io ce l'ho fatta a balsarti però Io vi schivo Allora Voglio tenere il primato Quindi vi butto giù Ma però mi tengo anche la Ok No, dai Prego, per favore Perché? Perché? Io sono caduto a balsarti Ma mamma mia, ho schivato anch'io Voglio lo stesso Eh, ma così finalmente posso arrivare Pwned e poi è morto Ma dai, ma perché questa Ah Ragazzi, ringraziate che è tornato a essere divertente E non ci sono più le Magari davvero ritorna la bici Non è più divertente Cioè, ormai abbiamo perso il mood Cioè, era così bella prima Ragazzi, ho parlato Mi dispiace Mi dispiace Baddi, guarda Ragazzi, perdonatemi Non parlerò mai senza tutta la mia vita Bravo, cadi? Oh, è caduto da solo Vai, t'ho preso Sei caduto anche te magari No, non sono caduto Ho finito la gara Lo volete sapere? Non lo volete sapere, ok La Panto? Il percorso di prima con la Panto BANDI! È morto Io non posso farlo E siete obbligati a farlo Perché ci sono i checkpoint Occhio al treno Tranquillo, Steph Tutto calcolato Non è vero Non ho calcolato nulla Dai, basta a sinistra Basta a sinistra Dai, per evitarti Ma che cosa? Perché ero vero? Per evitarti sto amore Mamma mia, Baddi, guarda Che roba fa perdere un botto di tempo Aiuto, ho visto Baddi Possiamo andarci, eh? No, è bella È bella? È divertente, è fantastico Perché per prima Certo che è bella Tutto è bello, Steph, per prima Cioè, vuoi chiudere la gara Quando io sono prima? Sì Perché vuoi fare queste cose? Eh, non c'è bisogno di vederlo No, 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 no Ma perché? Ma cosa c'è nella testa? Ma cosa c'è nella testa? Ma che ti vede? Eh, Steph, fa schifo sta Panto Guarda cosa mi tocca a fare Pere, no Ecco No, non roppermi, Steph No, no, no Io voglio finire sta gara, Fere Io te lo dico No, no, no Mi interessa Sto a Panto, ragazzi Non ce la faccio più Allora, aspettate che facciamo così Dai, Steph No, no, no Mettila Perché mi devi ostacolare Marci Io non la supero Solo per buttarti giù Mi aiuto Aspetta, corri, guarda che ti conviene Corro, corro Ci sono due sfide in questo momento Marci e Baddi e io e Fere Ma non ti sono quattro, ragazzi Fere ti schivo, eh Tranquilli Oh, mamma mia, mi hai visto? No, sono caduta perché avevo troppa velocità Mannaggia Raga, sono alle Panto con voi Ma io la finirò La finirà L'ha detto? Da solo Quando non ci sarà più nessuno No, no Io mi immagino che dopo sarà bellissima sta gara Bellissima Dopo quando? Dopo domani Vorrei capire quando, esatto Sono ricaduto Basta Ragazzi, io me ne vado No, Steph No, no, devo andare a prendere No, sei indebole Steph, sei indebole Sto caduta Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao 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 È l'altro Ciao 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 Ciao